il mondo di ello kitty ciao kitty ciao a tutta la famiglia ciao a te perché siamo tutti qui voglio suonarvi una canzone al piano che bello ello kitty non sapevo suonassi il piano fantastico ello kitty suoni benissimo grazie sogno di diventare una pianista lo sapevi beh se continui a suonare così diventerai un'ottima pianista sono sicuro ti va di suonarci un'altra canzone ello kitty ciao kitty ciao a te ello kitty sappiamo che sei una grande pianista ma volevo sapere se avessi altri talenti artistici sì ce l'ho ti do un indizio farai un esperimento scientifico no non capisco vuoi tornare in francia no no ho capito dipingerai qualcosa per noi oh veramente carino sei pronta per aprire una galleria d'arte ciao kitty ciao a te ello kitty sembri una rock star hai uno stile veramente cool grazie dici quale strumento rock suonerai per noi suonerò la chitarra wow hai davvero talento musicale ello kitty voglio sentire altre canzoni ok ok ciao kitty ciao kitty ciao a te wow che bel circo che cosa ci farai vedere oggi oggi farò la giocoliera signore e signori ecco a voi l'incredibile ello kitty allora cosa ne pensi wow non sapevo fossi così brava congratulazioni ello kitty grazie mi sono allenata tanto ne hai valsa la pena sicuro è stato incredibile prenderò un altro biglietto ciao kitty ciao kitty ciao a te ello kitty stai girando un film cioccochetti il cameraman chi rovi si occuperà del cioc vansmaru recita e io sono la regista oh possiamo guardarvi certo ma non fate rumore ok vai pronti luci camera azione si vede che sarà un gran successo ello kitty ii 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 i Grazie a tutti.